Dal momento che l'ho vista, l'ho amata. Vi consegno le chiavi della casa. Le chiavi del suo cuore dovrete trovarle da solo. Portami subito a casa. Non hai nessuna vergogna. Credi che il piacere sia sempre peccaminoso? Questa è casa tua, ora. Chi è quell'uomo? Quale uomo? Mi ero persa tutto qua. Voglio darle tutto. Rodenza, amico mio. Siamo tu e io insieme. Mi ami. E tu mi ami. Trovate il corpo di una donna, pugnalata al collo con un coltellino. Questa non è Giulia. Dov'è? Se n'è andata. Si è presa quello che io le avevo dato. I vostri soldi. E il vostro amore. Voglio ucciderla. Non mi hai dimenticato, non è vero. Dillo, dillo che mi ami! E fai in modo che io ci creda. La tua vita dipende da questo. Non si voltano le spalle all'amore. passi in place. A te, a te. E non mi hai dimenticato.